Caricamento Il castello è circondato Siamo sotto attacco Siamo sotto attacco Siamo sotto attacco Un messaggio dal califo Gli avvoltoi si stanno riunendo E già volano in cerchio Sopra il tuo castello Un messaggio dal califo Balestra pronta Un messaggio dal califo Metti a dura prova la mia pazienza Ma ti schiaccerò lo stesso Ciao Gli avvoltoi si stanno riunendo E già volano in cerchio Sopra il tuo castello Sopra il tuo castello Un messaggio dal califo Guardati alle spalle Cavaliere Guardati le spalle Sopra il tuo castello Che cosa possiamo fare? Agli strumenti d'assedio Agli strumenti d'assedio Grazie a tutti Grazie a tutti. Un messaggio dal califo. Guardati alle spalle, cavaliere! Guardati le spalle! Un messaggio dal califo. Metti a dura prova la mia pazienza! Ma ti schiaccerò lo stesso! Vostra grazie... Agli strumenti d'assedio! La mia pazienza! Un messaggio dal califo. Unalic象 dal califo. Grazie a tutti. Mangano pronto, Sire! Nessuna tassa! Questa è una piacevole sorpresa! Nessun cambiamento nel tesoro, signore! Nessun cambiamento nel tesoro! La tua popolarità sta calando! L'oro arriva a fiumi nel tesoro, signore! Un messaggio da cuor di leone! Il profumo della vittoria è nell'aria, amico mio! L'armeria è stracolma, mio signore! Siamo sotto attacco! Siamo pronti! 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 Siamo sotto attacco! Mangano pronto, Sire! Sire, Sire, Sire! Sire, Sire! Sire, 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 Sire! Sire, Sire, Sire! Sire, Sire, Sire! Sire, Sire, Sire! Sire, Sire! Sire, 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 Sire! Sire, Sire, Sire! Sire, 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 Sire! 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 Sire, Sire! Sire, Sire, Sire! Sire, Sire, Sire! Sire, Sire! Sire, Sire! Sire, Sire, Sire! Sire, Sire! Sire, Sire, Sire! Sire, Sire! Sire, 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 Sire! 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 Sire, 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 Sire! Sire, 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 Sire! Sire, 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 Sire! Sire, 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 Sire! Sire, Sire, Sire! Sire, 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 Sire! Sire, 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 Sire! Sire, Sire, Sire! Sire, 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 Sire! Sire, Sire, Sire! Sire, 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 Sire! Sire, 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 Sire! Sire, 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 Sire! Sire, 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 Sire! Sire, Sire, Sire! Sire, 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 Sire! Sire, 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 Sire! Senti il potere. Vi salutiamo! Gloria!